Do you wanna speak like a native speaker? Allora ti suggerisco di guardare questo video. Ciao, sono Monica di Impara l'inglese con monica.com e nella lezione di oggi voglio rivelarti il significato dello slang che ho selezionato per te questa settimana. The slang of today is do. Do is essentially a party. Do è quindi un'espressione che serve per indicare una festa, come questa frase. I'm going to Steve's birthday do tonight. Questa sera vado alla festa di compleanno di Steve. Ricorda che un'altra espressione che contiene la parola do è stag do, che è l'addio al celibato, espressione che nasce dall'unione di stag, che è appunto il cervo maschio ma anche l'uomo solo, non accompagnato, e do, che vuol dire festa. Bene, per oggi è tutto e ti aspetto alla prossima settimana con un nuovo slang e nel mentre ti invito a condividere questo video con una persona che vuole imparare a parlare inglese like a native speaker. A presto!